Nighting e l'usignolo può spiegare le ali ed è meglio che sloci. Avete sentito? Ho fatto una rima. Ma quanto sono brava. No, il video qui va girato a Parigi, nella città dell'amore, dove vivono Ladybug e Sanuaro. Mi dispiace tanto, a tutti i miei fanno spezzare il cuore. Ah, lacrime disincantate. Quale musica soave per le mie orecchie. Vola via, mia piccola Puma, e oscura il suo cuore. Frightingale, io sono Papillon, e così hanno provato a farti tacere. Con il potere che io ti donerò nel mondo non si farà altro che cantare e ballare. Papillon, ti ringrazio. Alle arti hai dato spazio. Lo spettacolo è finito, dovete andar bene tutti. Fate rime, cantate o ballate, o vi congelo se questo non fate.